Adesso arrivano anche i soldi, ma non ci sono più le corriere. Cerchiamo dappertutto le corriere grandi. Ci vorrebbe anche il treno, veramente da Leopole fino a Venezia. Ogni minuto tengo la frase che dobbiamo correre più veloce del tempo. E per essere più veloci del tempo, il pullman della Battistuzzi sul quale viaggia Elena è partito già nella serata di ieri, destinazione ancora una volta il confine tra Polonia e Ucraina. L'obiettivo portare in Italia donne e bambini, quasi tutti in attesa di riabbracciare parenti che già vivono nel paese. Il secondo viaggio della speranza è stato reso possibile da un contributo diretto dell'imprenditore Piero Garbellotto, ma la gara di solidarietà interessa l'intero territorio. A Vittorio Veneto è scesa in campo la Vit San Giacomo, squadra di calcio locale. Qui c'è il segretario che raccoglieva le offerte, raccoglieva le firme, per cui chi 10 euro, chi 200 euro, no? Copriamo così i nomi tanto perché ci sono anche degli anonimi, no? E alla fine ieri sera alle 7 avevamo già raccolto 2.265 euro. Una cifra importante che servirà a coprire in parte le spese di un altro viaggio. Sappiamo che Battistuzzi è già ripartito per un secondo viaggio, ce ne sarà un terzo, un quarto, e quindi noi sosteniamo questa operazione di portare in Italia quante più donne e bambini che scappano dall'Ucraina. Una raccolta di beni di prima necessità è stata avviata tra Venezia e Treviso anche da Giulia, giovane ragazza ucraina che lavora a Marcon. Partita pochi giorni fa come una scommessa tra amici, è diventata un'onda solidale. Un'altra volta vi vorrei ringraziare tutti e soprattutto il popolo italiano che ci state sostenendo in tutti i modi possibili, a livello di associazioni, anche a livello di un semplice cittadino. Vi voglio ringraziare e un messaggio che tutti ci auguriamo, ovviamente la pace prima possibile, e ricordatevi che ognuno di noi può comunque fare tanto. Grazie di cuore.